questa... Grazie. Benvenuti a tutti a questa bella serata organizzata dall'associazione Borgo Milies. Questa serata si chiama I nonni raccontano e c'è una ragione. La ragione è che la volontà è quella di raccontare la vita di una volta, di ricordarci delle nostre radici che sono importanti per sentirsi ancorati, ok? E per guardare al futuro, ok? Queste persone che sono con noi sono dei nostri compaesani e che molto spesso magari ci è capitato di vedere per strada, con cui abbiamo chiacchierato, che magari ci hanno raccontato della loro vita e vogliamo che lo facciano anche questa sera, per il motivo che abbiamo detto prima. Ricordo a tutti che questa sera siamo collegati con il sito di Valdo TV, stiamo registrando e la serata di oggi verrà pubblicata nei prossimi giorni e così si potrà riguardare in differita. E con noi diversi ospiti che presenteremo di seguito. Allora, c'è con noi Silvio Gatto e Silvano, adesso sono io che sono stanca, eh? Tutto bene? Sì. Contento di essere qua? No, No, beh, perché viene intervistato, ma dopo ci divertiamo noi. Poi abbiamo un ospite speciale che viene da Treviso, più precisamente da Barcon di Vedelago. Ecco, allora, e il signor Adriano Zanatta che ha un bellissimo museo e dopo vi diciamo di cosa perché non vogliamo svelarlo, ma comunque nonostante sia da Barcon di Vedelago ha la casa Milies, giusto? Esatto. Ecco, da 23-24 anni mi diceva. Bene, poi abbiamo la Maria Teresa Longo che si è aggiunta a noi gentilmente. Che Si è aggiunta lì la Luigina che ha fatto pressione, le è diverso il discorso. E noi ringraziamo la Luigina per aver fatto pressione. E abbiamo Silvio Coppe Vettoret. Vettoret, sì. L'ultimo. L'ultimo. Grazie Silvio per essere con noi. Abbiamo con noi anche Susi Longo, che non è una nonna ancora, però è qua per il papà che è mancato tempo fa, Lino Longo, che ha scritto un bellissimo libricino di ricordi. In realtà sì, lui l'ha scritto, però chi l'ha pubblicato sono noi, i figli e i nipoti, insomma. Ecco, che hanno scritto e anche hanno fatto, io l'ho letto tutto d'un fiato perché è bellissimo questo libricino di Lino Longo, veloce da leggere e anche molto bello, che racconta le memorie di un nonno da una mentalità davvero aperta e che consiglio la lettura, ecco, sicuramente di questo libro. E poi con noi abbiamo anche Giorgio Jack, un musicista fisarmonicista da Treviso, che però è molto conosciuto nella zona per la sua musica folk popolare. Ci porta appunto qualche brano di questo genere e anche qualcosa di scritto da lui e composto da lui, vero Giorgio? Sì, abito qui da 25 anni, è la prima volta che mi hanno chiamato qua. Mi hanno chiesto, vieni a suonare la fimpogna? E io ho detto, io non sono la zampogna, sono la fisarmonica. È stato giusto puntualizzare. 25 anni che sono qua in questo bel paese. Bene, siamo contenti, un applauso. Con noi c'è anche in collegamento da Pescara Carmen Montagnier, che come Susi Longo è con noi per parlarci di suo papà. Ciao Carmen, benvenuta. Ciao, buonasera a tutti. Grazie di essere con noi, un applauso anche alla Carmen. Bene, allora io inizierei col primo ospite. Allora vado da Silvio Vettoret. Sì, che è il primo della mia lista, a caso, però insomma. Allora Silvio... Il Piveccio, allora precedenza ai vecchi. Allora diciamo Silvio quanti anni ha? 80 soldi, bastano lì. 80 sol. Bene, Silvio, raccontaci un po' la tua vita qua a Milies. Io l'ho fatta qua fino a 17 anni. Poi ho preso la valigia. Mai visto il treno? E sono andato a Alessandria a lavorare. Alessandria? A 17 anni. Ero autista con la carriola però.
Col carriol. Cioè autista di una carriola. Sì, carriola. Ad Alessandria, quindi. C'è Strussolo a Malta, quel che mi dà, ero sempre di corsa per 9 mesi. Ma Silvio, ma come mai ha detto l'ultimo prima? Eh? Come mai ha detto che è Silvio l'ultimo? Ah sì, perché i cugini qua c'erano ancora uno, morti tutti. Quindi siamo ancora più felici di averlo qua, o no? Ecco, ma qual è la tua passione più grande, Silvio? Io li ho fatti tutti i lavori. Devo ancora fare il ladro, ma non mi fido, poi mi becca subito. Diretto, poi sono un pantalone. Ma è qua a Milies dov'è che viveva fino a 17 anni? Stale qua, con i vecchiotti qua, e dopo qua era sempre polenta brustolata e così. E dopo ho fatto anche il fornaio. Il fornaio sempre a Milies? Sì, partivo da qua col zaino la mattina alle 5, davo dalle cette Bertone, con la pala tirava fuori il pane dal forno, lo buttava sul zaino e su Petro e Molin. La prima luce accesa era suo papà. Ah, suo papà della Maria Teresa. Sì, che dava a mangiare alle mucche. Su Paitroi de Moulin. Su Petro e Molin. Che sarebbe quello là di Rivagrassa? Sì, e dopo là Pilon. E su, e dopo che era i Miotti, Piero Vittorio del Mut, e poi dopo Stramare, su per la strada vecchia. E allora su per la strada vecchia, alla parte di Spinazè, che era Adolfo, i Gritti, tutti gli altri, vedete lucette così. E all'alba ero qua col pane fresco, ancora caldo. Che lavori, eh? Una volta si camminava tanto, vero? Ho perso le scarpe. Mi fa Maria Noci però. E a scuola è sempre andato qua a Milies? Com'è? Sempre andato a Milies a scuola? A Stramare, dopo sì, andare in giù. E il pulmino sempre davanti alla porta della casa e mi portava giù. E com'erano le scuole a Stramare? Allora 5 alunni, 15 alunni, 5 classi, la maestra solo. E ce n'era uno in prima che è Giovanni Miotto. Dov'è Giovanni Miotto? Saluti! Qualcosa da aggiungere, Giovanni Miotto? Lasciamo parola. La Maria Teresa vuole aggiungere qualcosa, che c'è stato un collegamento, mi pare. Il collegamento è stato quando che lui era bocciata mi toseta. Su sul doc, i 4 casonetti che in fila, che adesso inisti in, sarebbe quel della catinetta formica, quel dei Pettucci, quel di Stefan Nanon e quell'altro di Modesti. Bene, noi altri si viveva su quel di Stefan Nanon. E allora mi era toseta come fratello che è picceo di me. Sua mamma, e allora su sto casonetta in 12 a dormire, 12. Contravo mescosì la che era 5-6 sacchi di farina. Tutti avevano da farsi la polenta. Mi non riuscì a fare polenta perché era grande così e aveva 6-7 anni. E allora sua mamma faceva polenta per tutti chi che non era in grado. E la intemera ora, sua mamma di Silvio, la Maria, la faceva 4-5 polente. Era farina bagnata e basta. Io ho questo ricordo del doc con Silvio. Ecco, tutto là. Ecco. Mi sono andata a scuola a Rivagrassa, no, ho frequentato Stramare. Mio marito quel che aveva frequentato Stramare. Che la sottosa la chiedeva di papà, ma quanti sbagli di ortografia fa tutti? E che l'ortografia? E mi ha domandato, ti dimmi come chi poteva capire cosa che era l'ortografia, 5 classi, 5 con una maestra. Appunto. Leggere e scrivere, basta. Va bene così. Beh, Maria Teresa, con te torniamo dopo comunque. Adesso... sì, invece. Giorgio Jack, prego, con la musica. Un intermezzo che siamo in Veneto, in lungo e largo per il Veneto, e dopo un'altra cosetta. Musica popolare veneta.
come se fa, quando che la vedo mi resto incantata. Quando che la vedo mi resto incantata. Come se fa, quando che la vedo mi resto incantata. Come se fa, quando che la vedo mi resto incantata. Me compare Giacometto e aveva un bel gaetto. Quando canta il verso il becco e fa proprio in armonia e quando becco e fa proprio e quando canta il verso becco un bel giorno la parona per far festa agli invitati la che tira col gallo e lo mette a cucinare. La che tira col gallo e lo mette a cucinare. E la che tira col gallo mette a cucinare. Le galline tutte matte per la perdita del gallo. Le rabalta il caponaro dalla rabbia che le ha. E le rabalta il caponaro naro dalla rabbia che le ha. Bravissimo Giorgio Jack, e questo è solo il primo intervento. Allora, ora passiamo a Carmen Montagnier che è in collegamento da Pescara. Carmen, ci sei? Sì, Eccola non so se qua. mi sentite, ma Ti sentiamo ci forte sono. e chiaro. Ciao Carmen, benvenuta. Tu sei qui per parlare di tuo papà, Giovanni, detto anche Sì. Gian Burrasca. Gian Burrasca. Come mai si chiamava Gian Burrasca? Perché era un bambino molto tranquillo a quanto pare. Il soprannome gliel'ha dato una suora perché lui ha fatto l'asilo a sua Milies e non voleva, non mi ricordo se fare un vaccino, adesso non mi ricordo che cosa c'era, una puntura che gli dovevano fare e l'hanno bloccato, la suora l'ha placato e lui gli ha tirato un morso sulla gamba e quindi poi da allora l'ha chiamato Gian Burrasca e è andato avanti così. Infatti nessuno mi conosce come la figlia di Montagnier Giovanni, ma la figlia di Gian Burrasca. Ecco, beh, avrà fatto anche altre marachelle se si chiama proprio Gian Burrasca. Sì, questa è la prima, era quella dell'asilo, quindi è partito già col piede È partito dritto. bene, è partito presto. Sì, sì. Ma lui era l'ultimo dei fratelli, cioè era l'unico maschio? Era l'unico maschio, era l'ultimo dei fratelli e aveva 20 anni di differenza con la prima sorella e quindi vabbè era un po' diciamo il tremendo di turno anche perché le sorelle poi erano già grandi, già sposate quando è nato lui no, però poco dopo sì e lui è cresciuto tantissimo più con i nipoti che con le sorelle ovviamente perché la differenza di età era tanta. Eh sì, Tant'è che decisamente, con il 20 mio anni. cugino portava, mi sembra, 6 anni se non sbaglio, quindi ha continuato a fare, era un po' lo zio che avrebbero voluto tutti, penso, perché era lo Uno zio zio molto spolvestrato. giovane, vero? Eh? Uno zio molto giovane. Io uno zio giovane e poco tranquillo, quindi era quello che ti faceva divertire, che ti metteva in mezzo ai guai. E chi non vorrebbe uno zio così, d'altronde?
Ma ascolta Carmen, Gian Burrasca ha vissuto la sua vita a Milies? Stavano su tutta l'estate, la primavera e l'autunno e scendevano, mi sembra, per un paio di mesi all'anno, i mesi più freddi, scendeva giù a Rivagrassa. Lui è nato anche a Rivagrassa, proprio sotto un portico vicino a casa, perché la nonna era scesa giù, sebbene era agosto, era scesa giù già in travaglio abbondante e l'ha perso per strada, in poche parole è nato proprio per strada, sulle strade di Rivagrassa. Poi giustamente loro avevano delle mucche, quindi andavano su e stavano su tutto il periodo che riuscivano a stare su. Anche lui mi raccontava che andava a scuola a Stramare dove c'era una maestra sola per cinque classi, partivano da Milies con un pezzo di legno sotto il braccio, usavano le cartelle come bob per scendere giù per le vallate quando c'era la neve, ma anche la brina andava bene lo stesso, non serviva la neve, e arrivavano a scuola con la legna per potersi scaldare, perché la scuola ovviamente non aveva il riscaldamento, non sono le scuole, era una stanza con una stufa e loro portavano la legna da casa. Questi Quindi, sono dei ricordi effettivamente comuni, immagino, a molti che sono qui con noi stasera. Ma dimmi di più, lavorava quindi in Malca, Gian ma no, Burrasca? quando era piccolo, da quanto ne so io, avevano una stalla con un po' di mucche, quindi dava una mano ai genitori. E le mucche le ha tenute, poi lui ha perso il papà che era piccolino, aveva 17 anni, 16-17 anni, e è andato avanti un anno perché lui aveva iniziato a lavorare alla FIM e è andato avanti, mi sa, un anno o due con le mucche lavorando perché non riusciva a seguire tutto. Le sorelle non c'erano più in famiglia, era lui e la mamma e poi ha venduto fuori tutto. L'unica cosa gli è dispiaciuto tanto vendere la mula Ah, perché aveva famosa la mula mula di cui effettivamente era molto affezionato, mi raccontano. sì, che da racconti suoi e quando l'aveva venduto, ma purtroppo non mi ricordo a chi, però quando poi l'ha rivista diversi anni dopo, lui l'ha chiamata e la mula l'ha riconosciuto e sì, quella è la cosa che gli è pesato più di tutto era vendere questa benedetta mula, però lui poi ha iniziato a lavorare in fabbrica, poi è passato a fare il muratore e ha fatto tutta un'altra strada. Non ha continuato da piccolo, sì, con la stalla di famiglia, perché di quello viveva la sua famiglia. Dici un Poi aveva una po'... mamma Sì, sì, continua tosta, pure. da quanto ne so, anche la nonna, che io ho una foto che ero piccolissima perché io sono nata a luglio, la nonna è morta a novembre e anche la nonna era parecchio tosta e lui gli dava filo da torcere, ma lei penso che lo sapeva anche abbastanza gestire, insomma, questo bimbetto tremendo. Bene, qual è il ricordo che tu più conservi? Ce ne saranno tanti, ma rispetto a tuo papà, che cosa conservi, insomma, del ricordo di lui tra le sue montagne? Ma di lui tra le sue montagne, cioè, vederlo seduto fuori da casa, che ha pure una posizione ottima per come era lui, perché si metteva là seduto sulla sua panchina e iniziava a strillare dietro a tutti quelli che passavano per strada, aveva sempre una buona parola per tutti, era un casinista di prima categoria. E, quindi quello è il ricordo più bello. Lui a Milies era proprio il suo mondo, conosceva tutti, e quindi lui là era il suo abito proprio per eccellenza. Poi di lui il ricordo che mi porto più nel cuore, secondo me, quando sono diventata mamma e lui è diventato nonno, averlo visto proprio commosso la nascita delle nipotine, anche se erano lontane, lui comunque c'era sempre e è riuscito comunque a trasmettergli proprio tanto. Era il nonno, tipo il nonno di Heidi, no? Il nonno brontolone, il nonno che bestemmiava per qualsiasi cosa, per le biciclette in mezzo al cortile, però poi era quello che se gli chiedevi una cosa faceva il possibile per potertela dare. E anche come papà è sempre stato un po' così, come amico, lui era sempre disponibile per tutti, lui cercava sempre di accontentarti, bestemmiando, tirando su di tutto, però alla fine cercava sempre di accontentare tutti e di essere utile per tutti, ecco.
Carmen, cresciuto su sta comunità è molto che si aiutava. bello perché tu non ci vedi, però qua c'è qualcuno che si commuove per i tuoi racconti, quindi davvero questo vuol dire che tuo papà ha lasciato un bel segno nelle persone che hai incontrato, e anche le cose che hai detto ci ricordano di quanto fosse più facile una volta magari scambiare due parole per strada, come hai detto tu, che insomma bastava fare una bocca, come si dice in dialetto, e subito c'era una buona parola per tutti, mentre oggi magari è un po' più difficile con tutta la digitalizzazione che abbiamo, vero? Detto Sì, ciò, sì, no, beh, grazie davvero Carmen per essere stata con noi, davvero, perché ci hai portato una bella testimonianza, e noi ti lasciamo a Pescara, dove penso che tu abbia la tua vita ora, giusto? sì, devo andare a recuperare un po' di figli in giro, quindi Ecco, sì. ti lasciamo ai tuoi impegni familiari. Grazie di tutto. Poi domani Ciao, parto per un venire, applauso. quindi siamo attivi. Grazie, ci vediamo presto. A presto. Giorgio, hai qualcosa per noi? Andiamo con altri canti popolari, questa volta un po' più meno veneti, ma insomma. Chi vuole cantare, puoi cantare. Meglio sarebbe se non ti avessi amato, sapevo il credo, io non ho scordato. Come potrò salvare l'anima mia? Non ti potrò scordare, piemontesina bella, guarda tu la stella che brillerà nel cuore. Dato che siamo a Milies, ci sono tanti boschi. La strada del bosco, le lunga, le larga, le stretta. La strada del bosco, le lunga, le larga, le stretta. Le fatta barchetta, le fatta per fare l'amore. L'amore lo faccio con la mia bella. L'amore lo faccio con la mia bella. Penso la mia stella e penso la mia bella della caduta dal cielo. Bravissimo! Grazie Giorgio, grazie. Passiamo ora a salutare il nostro ospite da Barcon di Vedelago, vero? Ecco. Allora, Adriano, tu hai un museo, abbiamo detto prima. È un museo molto particolare. Ah, grazie Silvano, grazie, ottima idea. Così mi riposo anch'io un po'. Dicevo, è un museo molto particolare e anche perfetto da raccontare in questa serata. Perché?
Ma io sinceramente non volevo tanto raccontare della mia persona, del mio museo, di quello che faccio. Comunque per chi desidera, per chi vuole, per le scuole, per i GREST, per le università popolari, per le case di riposo, chi lo desidera, c'è sempre a disposizione questo museo rurale di vita vissuta e passata nel nostro territorio. Ho sentito gli amici che hanno parlato del nostro passato in famiglia. Se mi concedete vorrei dire qualche cosa che esula, che va un po' fuori dalla famiglia, quali che erano gli aspetti, diciamo così, storico, sociale ed economico del nostro passato, che nessuno quasi mai non ne parla, o che magari ci hanno fatto credere delle cose che io e quante altre persone non condividiamo. Esempio, il nostro territorio che va dal Piave al Brenta e al Sile, tra il Montello e il Grappa, in questo fazzoletto di terra in 22 anni sono state fatte 2 grandi guerre mondiali. La prima guerra mondiale i nostri nonni, la seconda i nostri padri, e noi qua presenti i figli. Siamo noi i figli della guerra. Ma il ritorno della guerra, che cosa è successo? Esempio, mio padre ha fatto 5 anni di guerra, è venuto a casa a piedi in 15 giorni, giorno e notte, dal confine jugoslavo. E quando è arrivato a casa, cosa si è trovato? Da ricominciare tutto da nuovo. Le persone, soprattutto anche qui, la sinistra Piave, che è stata offesa, martoriata con la prima guerra mondiale, ancora peggio che la destra del Piave, dove eravamo noi, che c'era il nostro esercito. Tutte le persone, i paesi rivieraschi, Volpago, Montebelluna, Camalò, Selva, Venegazzù, Giavera, Nervesa, sono andati profughi. I nostri, la mia famiglia è andata profuga ad Adria, da oltre Po, da parenti lontani, con una vacchetta e i tosatei, i putei d'Adrio e do materassi e scartosse e sono partiti, sono tornati indietro nell'inverno del 19. Secondo voi che cosa hanno trovato? Neanche l'erba bruciata lungo le strade. A sera, quando i bambini, i putei che andava a letto, che piangeva, un goccio di latte e tanta acqua, ma poveretti che aveva una panza così sgonfi, e gli taseva su e dormiva. Ma che vacchetta che faceva un giosso di latte che per mantenere la famiglia. Come posso tu dire che brutta vacca tasi? Non sta a muoiare, non muggire. E qua l'aspetto economico, le donne hanno una cosa fondamentale. Le donne hanno incominciato ad andare per i campi, per le siepi, sulle viti che erano 2 anni che non le potavano più, il baccò, e il grinto, e il frambola bianca, il frambola mora, hanno incominciato a tagliare i cavi, i pampani, i rami delle viti, e tagliare, sminuzzarli per poter, prima di andare a letto, dare una manciata su a greppia a vacca, che allora incominciava a mangiare qualcosa. Qualcuno di voi altri dice, ma come fa una bestia a mangiare il legno? Perché la bestia ha 4 stomaci, omaso, abomaso, rumine e stomaco. E dal rumine, una volta che ha masticato la prima volta, dopo li tira su il mangiare e lo mastica per 42 volte, non 41 o 43. E là si è incominciata l'alimentazione, si è incominciato purtroppo, per fortuna, un po' di economia, perché quando andavano per il paese c'erano 4 persone che si levava il cappello per salutarli. Uno era il medico, l'altro era il dottore, il farmacista, e chi era il quarto? È il muner, il mugnaio, perché era sinonimo di polenta, di pane. E perché da noi altri è venuta la pelagra? Perché ci fanno credere che è stata la polenta. No, non è stata la polenta, non era tossica la polenta, era per una errata alimentazione monologa. Mattina punta e latte, mezzogiorno punta e latte, sera punta e latte. È comprensivo che la polenta non ha grassi, non ha proteine, e quindi le persone
hanno avuto la pelagra. Il primo pellegrario in Italia, da noi a Mogliano Veneto, era pieno. La sintomatologia qual era? Poveretti, non aveva niente da mangiare. Demenza, una cute tutta escoriata, compromessa, a buccia d'arancia, secca, dopo disidratazione. È comprensivo che con diarrea si va in disidratazione, si arriva anche alla morte. E hanno incominciato a Mogliano Veneto, su questo ospizio, a capire che non c'erano farmaci, a capire che per lottare la pelagra ha bastato dargli da mangiare brodo, carne, roba grassa e proteine. E là è incominciato a partire l'aspetto, diciamo così, economico qua da noi, perché, come si dice in gergo dialettale, è andato sui schitti. Perché? Perché non c'era più niente da mangiare. Perché i nostri contadini avevano i bacchi da seta, la coltivazione dei bacchi da seta, avevamo una seta meravigliosa fino con l'Unione d'Italia, ma dopo per 30 anni i nostri bacchi da seta non facevano più la legagione, non facevano più la seta, e l'Università di Padova e di Milano hanno studiato per 30 anni per capire. E sapete che cosa era successo? Che questi bacchi da seta avevano una malattia infettiva contagiosa chiamata la pebrina, ma era stata importata, non sono io che lo dico, ci sono le documentazioni. Questa malattia è stata portata apposita per far morire, per far sì che non avvenga la legagione del bacco da seta. Perché la Compagnia delle Indie, che è di origine anglosassone, portava la seta dall'Asia dentro in Europa, ma trovava un muro perché avevamo una seta meravigliosa. Allora loro hanno pensato bene di portare questa forma virale e allora le nostre famiglie erano lastricate e quindi mangiare sempre polenta portava alla pelagra, ma non perché aveva una forma tossica. Spendo 2 parole per l'aspetto di aggregazione sociale. Qual era? Adesso quali sono gli aspetti di aggregazione sociale? Le discoteche, il ritrovo. Ma a quei tempi quali erano? Era al mugnaio, dal muner. Trovarsi in quel sacchetto se spae per masenar, la coda, la fila indiana. Là si seccatava anche amorosa là. Perché aspettare 2, 3, 4 ore che te masenasse? Silvio, cosa dice Silvio? La cambiai idea, la idea con uno. Dopo. Va bene, allora era un punto di ritrovo e il mugnaio aveva un grande compito. Pensate che il mugnaio doveva sottofirmare davanti a un pubblico ufficiale, quale il sindaco o quant'altro, perché doveva scrivere che lui doveva fare un lavoro onesto, perché era l'unica persona che si faceva, attenti, la paga con la roba degli altri. Trovatemene un altro che si fa la paga con la roba degli altri, perché lo Stato decideva legalmente che gli aspettava al mugnaio 1/16 della macinazione, quindi ogni 16 kg di prodotto macinato 1 chilo andava al mugnaio. È anche vero che il prete del paese diceva sempre: Maria Vergine, tutta la settimana dal lunedì al venerdì confesso tutte le anime del paese, al sabato lascio solo per il muner perché mi aveva tanti peccati da portare avanti. Comunque non importa. Il mugnaio dormiva anche sul mulino, era sempre vestito in bianco, ma non perché avevano i vestiti bianchi, perché era la polvere, la farina bianca. Allora i nostri contadini dicevano: Sant'Antonio da Padova, se te scuoti i vestiti del muner viene fuori 7 puente. Ecco, allora così vorrei un attimino, non vorrei stancare, vorrei un po' concludere questo discorso, che se il giorno d'oggi non ci sono più i bacchi da seta, non ci sono più i mulini a pietra,
che macinano per le persone, perché se i nostri medici ordinassero qualche volta un po' di polenta di più, quante pastiglie di colesterolo in meno che ci sarebbe, ma non importa. Allora, non ci sono i banchi da seta, non ci sono le macchine che macinano più, ma spero almeno che si possa macinare nella mente degli uomini affinché possa creare un forte connubio del passato col presente per un futuro migliore. Grazie. Grazie Adriano, grazie. Bravo. Grazie. Beh, passiamo alla musica. Arricchiamoci con altra musica. Occhi spagnoli, per chi la conosce, aggiungo anche il Condor Passa. C'è Silvio che preme di suonare il tamburo. No! Qualcuno dia un tamburo a Silvio. Bravissimo Giorgio Jack, grazie. Ora, visto che sono qui con Susi, a questo punto io non le chiederei granché ancora, solo di leggere qualche pensiero che lei ha scelto di suo papà Lino, perché ne ha scritti davvero cioè sono tutti molto belli
e devo dire mi hanno suscitato molto tenerezza quando li ho letti, perché era davvero un nonno, un bravo nonno secondo me. E quindi iniziamo. Quale vuoi leggerci per primo? Allora, il primo si chiama donare. Quando doni qualcosa a qualcuno, lo devi donare con il cuore e non pretendere di essere contraccambiato. Il dono non è uno scambio. Poi ce n'era qualcuno sul tempo, molto bello, che secondo me è proprio esatto, proprio questo. Questo si chiama il tempo che avanza. Quando siamo giovani abbiamo un passo da cacciatore, poi la nostra età avanza, più i passi diventano pigri e corti, più andiamo avanti con l'età, meno alziamo le gambe e incominciamo a sentire fastidioso anche un filo d'erba e poi finiamo per inciampare nella nostra stessa ombra. Ecco, questo è davvero molto poetico, vero? Un applauso direi. Ancora un pensiero sul tempo? Tempo. Io vivo sempre pensando di avere ancora tanto tempo davanti, non penso mai che un giorno abbia fine. E si dovrebbe sempre pensare così, vero? Fermarsi un momento. Nella società di oggi corre il tempo, ma ci si deve fermare a pensare e anche ad amare. Se non ci si ferma, non si ama. Giorno fortunato. Quanta gente che aspetta che arrivi il giorno fortunato, ma tutti i giorni sono fortunati, perché chi si dà da fare, chi si accontenta, sarà sempre un uomo felice. Pensano tutto quello che dicono. Le persone intelligenti non dicono mai tutto quello che pensano, ma pensano tutto quello che dicono. La fiducia. Quando si è giovani bisogna avere uno scopo. Vuol dire avere fiducia nell'avvenire. Senza un'idea sei già vecchio per vivere. Ho molta fiducia nei giovani. E ora l'ultima, perché non vogliamo leggervi tutti i pensieri di Lino, eh? La forza dell'amore. Come tutti pensiamo che l'umanità vince sulla superbia e che sia la forza dell'amore a trionfare sulla cattiveria. Solo l'amore è in grado di scacciare il male, di sconfiggere l'odio. Chi predica l'odio tra le persone prima o poi sarà sconfitto. Solo l'amore tra la gente trionferà. Grazie Susi. Questi erano solo alcuni dei bellissimi pensieri che Lino ha scritto. Ma raccontami un po', Susi, che tra l'altro è la mia santola della cresima. Quindi... Lino li ha scritti, ma lo ha detto qualcuno? No, praticamente mio papà ha scritto prima la sua vita, ha fatto un po' un libro, l'ha scritto mezzo in dialetto, noi l'abbiamo tradotto in italiano, della sua vita, di quando era piccolo che andava a fare il gaburo, si diceva, in montagna, poi è partito con la valigia ad andare in Svizzera e ha fatto una vita sempre di lavoro e tutto quanto. Dopo ogni tanto scriveva dei pensieri su dei fogli, li ha dato a mia figlia li ha tradotti e abbiamo appunto dopo fatto il libricino praticamente di queste essenze di mio papà. Sì, perché Lino ha vissuto parecchio qui a Milies, cioè tu abiti ogni tanto, vieni su a Milies, no, nella casa. Ho la casa, le stalle che mio zio Gian ha avuto la casa e mia mamma ha ereditato, che era una sorella di mio zio Gian, ha ereditato la stalla. Noi praticamente, mio papà e mia mamma con tanti sacrifici hanno costruito questa casa e noi loro venivano su sempre d'estate, dopo, quando mio padre era in pensione, e i sabati e le domeniche praticamente. Quindi lui ha vissuto tantissimo qua su, perché mio papà non era di Milies, era mia mamma di Milies. Ed è stata una vita di grandi sacrifici per vivere qua alla fine, per arrivare ad avere una casetta in questo angolo di paradiso. Eh sì, certo, se l'ha fatta quasi tutta lui praticamente, ha costruito piano piano con tanti sacrifici, anche perché lui ha lavorato sempre lui solo e ha avuto 2 figli e mia mamma sempre da mantenere praticamente. Con la paga in un operaio, è stato tanti sacrifici, però insomma dopo adesso l'abbiamo noi e ci abitiamo molto volentieri d'estate quando possiamo, quindi... E immagino che lo ringraziate tanto, non solo per questo. No, non solo per quello, anche perché è stato un papà fantastico che ci ha insegnato tantissime cose, anche avere praticamente
come si dice, avere tanta voglia di andare avanti, di avere sempre e di non avere mai paura del diverso, di accettare sempre che le cose vadano avanti, di non aver paura della gente che arriva. Lui mi diceva sempre: io sono partito con la valigia in mano, ho avuto della gente che mi ha accolto, ed è anche giusto che anche noi facciamo così. Lui mi ha sempre avuto una mente aperta di viaggiare, di andare, di scoprire, e alla sua età non se ne trova tanti. Lui è morto l'anno scorso, 88 anni, ma lui aveva ancora queste idee proprio anche noi, da noi figli ci ha dato sempre la speranza, la voglia di andare avanti, di sperimentare, di fare, cioè è stato proprio un papà e dopo un nonno fantastico. Un applauso, grazie Susi. Grazie mille per questa testimonianza, e invitiamo tutti a leggere il libretto di Lino, che è davvero bello. Grazie Susi. Grazie a voi, ciao. Beh, cosa facciamo ancora? Adesso siamo entrati in un tema di immigrazione. Segusino quest'anno, abbiamo visto tutti, ha festeggiato, siamo nel 40° anniversario del gemellaggio con Cipilo e immigrazioni in America, in Messico. Io ho partecipato nel mio gruppo folcloristico, ho suonato 30 anni e siamo andati per il mondo, appunto per i trevisani nel mondo, per l'immigrazione. Ho avuto delle esperienze immense, ancora quando ero bambino. 6 anni fa sono stato in Brasile, per i trevisani nel mondo, e la lingua più parlata è l'italiano. Sapete? È una specie di veneto un po' misto, lo insegnano a scuola, sono rimasto a bocca aperta. Italiano. È italiano. Siamo stati via 3 settimane, ho fatto altro che parlare veneto con gente che è nata lì dalla 3ª generazione. Sono nati là e parlano il veneto, una cosa che ti fa un grande emozione, e quindi la musica più importante è l'inno nazionale suo, è questa qua, che sicuramente se la conoscete cantatela insieme. Dall'Italia noi siamo partiti col nostro onore, 36 giorni di macchina a vapore, e in America che siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino di fior. E in America noi siamo arrivati, non abbiamo trovato né paglia e né fieno, abbiamo dormito sul nudo terreno, come le bestie abbiamo riposato. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino di fior. E l'America l'è lunga e l'è larga, circondata dai monti e dai valli. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino di fior. America, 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 cosa sarà la sta America? America, America, America,
un bel mazzolino di fior. Grazie Giorgio. Pensate, quando la suonavamo nei teatri si alzavano tutti in piedi, Standing ovation. ma non per noi che suonavamo, per questa canzone che Per il valore che ha questa canzone. non è di 30 anni fa, questa ha 100 anni e sono ancora lì. Bevevamo il vin tinto, un vino rosso eccezionale, ne ho bevuto 2-3, non sono stato male. E il vino è stato portato dalla famiglia Salton nel 1800 di Pieve di Soligo, pensate, e hanno la cantina più grande del Brasile del Sud, perché siamo stati nel Brasile del Sud. Pensate cosa hanno fatto i nostri trevigiani italiani. Un applauso a Giorgio, grazie. Bene, e ora vorrei con me, magari se Silvano si sposta di qua, io vorrei un'intervista a due. Cosa dici, Maria Teresa? Vieni qua. Ma sì, dai. Allora, perché siamo con Silvano Gatto e anche alla Maria Teresa gli facciamo qualche domanda, no? E il gatto è il SADP? Di casa mia per sempre insieme ai miei fratelli. Sta vita, morte e miracoli di tutta la mia famiglia. Ah sì, Silvano, è vero. Ho memoria, Come può non ha memoria? Memoria. Ma in che senso? Come siete legati voi due? No, sul lavoro questo farei, ma non è... Non ho mai da parlare, non da lavorare. No, lavorare, giustamente. Ma Silvano, com'è la tua vita qua a Milies? L'hai frequentata anche da giovane? No, sinceramente Milies non ho ricordi, io so che i nonni materni, no, altri se andai a lavorare sul Col da Fi, altri su un'altra montagna, qua a Milies no, se era del passaggio, non era che per la fine stagione non andiamo su sul Col da Fi e non ho tanti ricordi di qualche passaggio da miei nonni e basta, insomma no. Beh, ma il Col da Fi si trova qua sopra, no? Sì. Appena sopra Milies. A millimetri, sì. E cosa succedeva durante la raccolta della fienagione? Beh, là era una montagna di famiglie, si può dire, perché se era su un casonetto si sette polente a mediodì e anche alla sera, ma non altri per un bocce, perché fin al 66 in pratica io lavorai in montagna, dopo li ho abbandonati tutti, ancora prima tanti, no, altri l'ultima volta non si nel 66, ma dopo non ve n'era strada, non ve n'era niente, state tutte abbandonate, le montagne, non le... Tu dici che non c'erano strade, come salivate fino sul Col da Fi? Sempre con la mulattiera e il mus, che mi odio il mus perché quel che non è, insomma, non è. Hai degli aneddoti divertenti sul mus? Cioè, ti ha dato un po' da combattere, insomma, si dice. No, altri questo quando si tornava al sabato, ad esempio, quando si era alle prese si voleva montare su. E lui tira su verso il muro perché non si era buoni a montare su, ma il culo aveva la via, non era... per quella il muso è furbo come... mica voleva. Quanti dovevate salire sul mus? No, giustamente era utile, ma più che utile era, ma la sua furbizia l'aveva, insomma. Ma e da piccolo sul Col da Fi, quindi, quanti anni avevi? A me mi ha detto che mi aveva portato su a 3-4 anni, però come mamma e mio papà, dopo, perché si stava lassù circa un mese a tagliare l'erba là, e dopo... Ma tu così piccolo mica lavoravi, avrai giocato? Mi non so che niente, ma a casa non puoi alzarmi, allora... Per forza. Ma e poi da adolescente invece ti sei spostato a Segusino? No, io non sono mai stata a Miliano, se lassù si andava solo per fare la fienagione, sì. E dopo si abitava a Rivasecca, insomma non è... No. A Rivasecca, ecco, a Rivasecca. E a Rivasecca che cosa hai fatto quando hai iniziato a lavorare, per esempio?
Beh, sì, mi pare il contadino e mica aiuté. Comunque, fino a 17 anni ho lavorato. E dopo sono andato a lavorare e se aiuté alla sera o così, adesso i lavori era così, allora tutti si sedevano a mano ai genitori. Adesso sì, Adesso Ale. adesso è tutto diverso. Però è vero che una volta effettivamente i bambini lavoravano assieme. Tu, mie 13 anni, mia mamma, la mia sa mio fratello di 40 giorni. No, ma ti provo a pensare, aveva da guardare mio fratello, aveva da far da mangiare, aveva da bruciare su, aveva da tagliare le legne per impizzare al fuoco. Mira Nieri, l'ho sempre assato sul letto, per lui era buono. E me, femmine, mestieri, insomma. No, ma ti pensa a 13 anni un bambino di 40 giorni per andare in Finlandia? No, le robe impossibili. Però non che parlino con amarezza, mi dispiace, non l'ho vivesta ben la mia infanzia, perché mi ero ciappata da tutti sti miei fratelli. Avresti preferito fare altro, insomma. Avevo bisogno della mia libertà come che aveva la libertà le mie amiche, ma ciò mi sono stata così costretta a aiutare a casa, per l'amor di Dio. Adesso mi metto in giro perché dice che non sono morta, però Però è stata dura. è stata dura, sì, e bisogna ammetterlo ogni tanto, mica. Le robe che non tu le cancella perché tu sei costretta a fare cose che le tue amiche non fa e ti tocca farle, mi ha tu capire? Io avevo sempre la cotola bagnata, avevo sempre i fratelli in braccio e tutti mi pissavano addosso. E il sole alla sughea a posto. Beh, ma Qua che ne mia sorella, la sorella, con 10 anni di manco, così lei è andata a casa mia. sorella, come ti sei permessa di bagnare le cotole alla Maria Teresa? Ma d'altronde. Erano i miei pannoloni, loro, e tosatei la fea, e te la fea, tu l'avevi in braccio, te la fea addosso lui. E non c'era solo la pipì. Ma metti che la caca dopo quella non la. Non mi piacciono neanche a parlare. Lasciamo stare. Sì, però le ho viveste. Ma poi a un certo punto avrai avuto la tua indipendenza. Quando mai? Quando mai? Dopo scominciai ad andare a lavorare in fabbrica. Dopo voleva che aiutasse mio papà a trasù, tradò sto fen. Tutti i miei fratelli c'è. Ma fammi un piacere, dai. Adesso Maria Teresa cosa dici? Adesso vive tutta la mia libertà. Mi ho sposato, vive tutta la mia bella libertà. Ho cattato un buon momento che mi ha saputo fare il buono e il cattivo al tempo. Un applauso! E ieri l'altro hanno fatto i 50 anni. Ma auguri, complimenti! Il prete mi ha detto, datevi la mano. Mi non ho mai dato mano a mio uomo. Ma lei ma quando cammini qua e là, sempre i foresti che mi dà la mano, al mio uomo non si pensa di me. Beh, che dire. Insomma, così tale per noi altri. Sono contenta che adesso tu abbia finalmente la tua libertà e fare il buono o cattivo il tempo l'hai meritato. E la gioia di essere sta nonna dopo vecchia. Ecco. Ti pare lo poco? A 70 passani i nonni, una roba meravigliosa. Tutta un'altra roba che accudire un bambino di 40 giorni a 13 anni. Adesso te lo godi. Veramente. Va bene, grazie a tutti, siete stati tutti preziosissimi, abbiamo raccolto tantissime testimonianze, è stato davvero bellissimo e ci ha ricordato cosa sono le nostre radici, ok? E quanto sono importanti e belle da ricordare. A questo punto direi di terminare di nuovo con della buona musica. Terminiamo, fino a domani mattina un po' di musica. Ecco, esatto. Allora, questa musica l'ho scritta io, ideata io, ero proprio in Brasile, nel teatro, non sapevo cosa suonare, ho fatto questa. Ho fatto 3 CD, su un CD ho messo questa. Improvvisata questa, Sì, quella volta sì. Il valzer del cucù, e ho bisogno anche del vostro aiuto perché il cucù fa eco in montagna.
che c'è sonno. Pronti? Grazie a tutti, buona serata.